Abbandonato sul verde tetto della palestra in disuso, un materasso assorbe da mesi gli rumori cangianti del cielo. Dai vetri dell'aula di fronte lo fisso da mesi stranito, disperso in mezzo a quel verde sfiorato da sguardi incuriosi. Intriso di insonnie, di baci, da mesi sconto sul tetto lo scena, pubblica pena di una sconsolata distopia. Incongru, galleggia sul tetto come vano, sperso delitto, spiadita metafora in mezzo a quel verde di altri più vasti naufragi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.